Si è svolta ieri pomeriggio la cerimonia di intitolazione della piazza del piccolo centro cilentano di Cuccaro Vetere in memoria di Antonio Valiante. A poco più di un anno dalla sua scomparsa è stata organizzata una manifestazione in suo onore nella piazza per ricordare la sua figura e il lavoro svolto per il suo amato Cilento, anche un busto con la sua raffigurazione. Questa piazza era la sua vita, la politica era la sua vita. Lo dice con grande emozione ai nostri microfoni la moglie Rosetta, che nel suo percorso politico lo ha sempre sostenuto. Un'emozione enorme stasera, un grande onore ricevere questa titolazione della piazza, come pure il monumento. Io ringrazio tanto l'amministrazione che ha voluto dedicare tutto questo, mio marito. È un momento emozionante, sì, perché questa piazza era la sua vita. Noi abbiamo trascorso 55 anni assieme, non sono pochi, in questa casa che si affaccia su questa piazza. Beh, una serata di gioia, perché vediamo, diciamo, tutta questa vicinanza e questa gioia anche nel parlare di lui, delle sue attività, dei tanti anni vissuti vicino alle persone, alla gente. Però una giornata anche di tristezza, è un anno e mezzo pesante per noi, per la nostra famiglia, e sembra, diciamo, ancora ieri. E vediamo, diciamo, anche la vicinanza di tutta la gente, che sente ancora la sua presenza. La sua presenza si sente ancora forte per noi e per tutti quelli che oggi stasera si sono ritrovati qui. È un onore l'intitolazione di questa piazza. Non sono mancati tanti amici del mondo della politica che negli anni lo hanno affiancato, ma anche tanti cittadini di Cuccaro Vetere e dell'intero comprensorio cilentano. Ad onorare Antonio Valiante anche il governatore della regione Campania, Vincenzo De Luca. Antonio Valiante è la negazione di quello che è diventata la politica oggi. Per più di 10 anni qualcuno ha teorizzato che uno vale uno, che siamo tutti uguali, che la competenza non conta nulla. Antonio Valiante è stato uno dei dirigenti politici di questo territorio più esperto, più competente, più capace, più ricco di esperienza e di formazione.